Signori miei, mettetevi comodi e stringetevi forte il portafogli sul cuore, che oggi affrontiamo il mostro più grande, il vero incubo del contribuente di valore. Parlo della burocrazia, dei moduli in triplice copia, delle scadenze infinite, quelle sigle strane che ti fanno venire il mal di testa e le vene impoverite. Ma un poeta stufo di pagare le tasse senza capire una sola dicitura ha inventato una penna magica che trasforma la carta in una bella avventura. Si chiama la penna per la burocrazia creativa, un aggeggio davvero fatale. La passi sopra una notifica di pagamento e quella diventa una poesia teatrale. Peppe si siede al tavolino del bar con un bel caffè bollente e vi racconta come questa penna ha svoltato la vita della gente. Arriva Don Pasquale con una busta verde in mano e la faccia da funerale. È una raccomandata dell'esattore delle tasse, un salasso micidiale. Peppe mio, guarda qua, mi chiedono cifre folli con codici mai sentiti. Se non pago mi pignorano pure le sedie e i ricordi più graditi. Prendo la penna magica, la firmo sul foglio e succede il miracolo vero. L'inchiostro diventa dorato e le scritte cambiano aspetto per intero. Caro Pasquale, per la tassa sul passo carrabile del tuo motorino non vogliamo più denaro, ma 3 chili di babà e un fiasco di vino. Firma qui sotto con un bacio, il tuo debito è cancellato dal destino. Pasquale piange dalla gioia e corre subito a svuotare il pasticcere del rione. La penna burocratica, che grande invenzione, trasforma la cartella esattoriale in una bella canzone. Chi scrive in rima, chi canta la tassa, chi ride nel blu. Con questa penna magica non piangi mica più. Viva la poesia, viva la grande finzione. Con la burocrazia comica cambia la canzone. La voce si sparge in un lampo e tutti vogliono firmare col magico strumento. L'ufficio delle entrate diventa un salotto letterario in un momento. Arriva un cittadino per compilare il famigerato modulo F24 sul viale. La penna scrive da sola e trasforma i codici tributo in un testo teatrale. Il codice 33918 diventa un sonetto d'amore dedicato alla luna. E il funzionario allo sportello lo recita ad alta voce cercando fortuna. La gente in fila non sbuffa più, anzi fa il coro e batte le mani a tempo. Sembra la serata finale di Sanremo dentro l'ufficio del contrattempo. Oppure l'ispettore del fisco, rimasto senza parole davanti a quel foglio, annulla l'accertamento perché commosso da tanto orgoglio. La penna burocratica, che grande invenzione, trasforma la cartella esattoriale in una bella canzone. Chi scrive in rima, chi canta la tassa, chi ride nel blu. Con questa penna magica non piangi mica più. Ma il caos vero scoppia al comune durante l'assemblea del consiglio, dove decreti e regolamenti diventano fiabe per il proprio figlio. La tassa sui rifiuti si paga raccontando una barzelletta al netturbino, e l'IMU sulla casa si riscatta cantando una serenata al sindaco la mattina vicino. Se prendi una multa per divieto di sosta sul marciapiede del mercato, la penna trasforma il verbale in un invito a cena interamente pagato. I vigili urbani girano con la chitarra tracolla per fare le sanzioni, e i cittadini fanno a gara per farsi fermare.
Francia, dove il modulo è un'opera d'arte d'eccezione e la burocrazia è diventata la più bella e comica attrazione. Oramai lo Stato non incassa più un soldo, ma è pieno di rime, di capolavori. I magazzini del ministero sono stracolmi di poesie, canzoni e bei colori. Non ci sono più scadenze, svaniti gli interessi e le more del passato. Si vive nell'abbondanza di metafore, di versi che il popolo ha creato. Però, a dire la verità, questo sistema comincia ad avere un difetto strano. Le strade hanno le buche perché i costruttori vogliono essere pagati col piano, e al posto dell'asfalto ci mandano 3 strofe d'incanto sovrano. Va a finire che a forza di fare i poeti e rifiutare il denaro vero, ci ritroviamo al buio, ma con un sonetto bellissimo ed intero. Ah, la penna burocratica, che grande invenzione! Trasforma la cartella esattoriale in una bella canzone. Chi scrive in rima, chi canta la tassa, chi ride nel blu. Con questa penna magica non piangi mica più. Viva la poesia, viva la grande finzione. Con la burocrazia comica cambia la canzone. Insomma, amici carissimi che avete seguito questa ballata surreale, la morale di Peppe vi lascia un pensiero che non è affatto male. Va bene scherzare sulle tasse, sognare un mondo più leggero e giocondo, ma la burocrazia seria, purtroppo, serve a far girare questa